Inquadrarlo, sentiremo subito dove la pubblicità questo brano e poi ci sarà il servizio filmato da parte della Tevere Roma Bravetta che ha battuto il Toro di Quinto, curato dal nostro Alfredo Cocco. Grazie a tutti. Le bandiere verso il cielo sventolano già, come bella giallorossa tutta è la città, è domenica ed il sole ti saluta di lassù. I suoi raggi sopra il Tevere che scorre là, sotto i ponti e tutt'intorno ci sei tu, bellissima città che vive questo giorno. Giallorosso il tuo colore, giallorosso tutti intorno, giallorossa la tua squadra, giallorosso il nostro cuore, giallorossa questa Roma. Nostro grande amore, bandiere e sciarte al vento, quanta gente che cammina, mi riempie d'emozione. La domenica mattina ed un grido rassento si leva già nell'aria, l'urlo della curva che si alza e va. Va, vola lontano ed ogni cuore giallorosso scalderà. Vola lontano ed ogni cuore giallorosso nascerà. Va, va tutta la curva, solo Roma, sempre Roma, candera. Roma nell'aria, Roma nel vento, Roma nel cuore, tre sera. Roma nella palazione i tuorosso nascerà. Oggi è già, ovunque tanto forte in tutta la città, ogni cuore giallorosso che soffre sempre più, le sue lacrime nel tevere che scorre là, sotto i ponti e tutto intorno ci sei tu, bellissima città che vive questo giorno, giallorosso il tuo colore, giallorosso tutto intorno, giallorossa la tua squadra, giallorosso il nostro cuore, giallorossa questa Roma, nostro grande amore, bandiere contro il vento, Ora mentre si avvicina l'incredibile emozione, la domenica mattina ed un grido rassento si leva già nell'aria, E' l'urlo della curva che si alza e va, vola lontano ed ogni cuore giallorosso scalderà, Vola lontano ed ogni cuore giallorosso nascerà, va tutta la curva, solo Roma, sempre Roma, Castella, Roma nell'aria, Roma nel vento, Roma nel cuore, Tre sera Buonissimo, complimenti, naturalmente gli olori giallorossi si avevano vinto, qui sono parecchi romanisti, mi sa, ma qualcuno è andato anche allo stadio. Quanti sono i romanisti qui? Eh, sono quasi tutti da questa parte, da quest'altra parte? Anche, eh, stiamo in buona compagnia. Oggi è stata una brutta giornata, diciamo, perché quel gol in extremis, vabbè, però... Beh, non di nemicare tanti amici laziali. No, no, ma io non vorrei sicuramente fare un torto agli amici laziali, perché sono anche loro di Roma, di una città, cioè io sono della Roma, va bene. Senti, dove possiamo trovare i tuoi naturalmente? Ma in genere in molti negozi ci sono, tipo Cinerama, per esempio, a Cinecittà, o anche Roma Shop, via Paolina, se no anche in alcuni club... Insomma, pensi di fare qualche brano anche per la Lazio? No, quello penso di no. Io ho fatto proprio una canzone, cioè, una canzone con il cuore per la squadra che difende i colori della città che amo. Perfetto. Ti ringrazio, il buon lavoro naturalmente per la tua carriera. Grazie, arrivederci. Ancora un bel applauso e bacciamo al nostro amico... Grazie. Grazie.